...all'attenzione della signoria, il problema dei giovani che per il letto... ...e ridotto il signore... ...i giovani di difesa hanno intrapreso una protesta inviando a Firenze un altro segnale di disobbedienza. ...pare che i giovani della città... ...non dovete rovinare la nostra opera! Firenze è malata, dobbiamo curarla! E come? Costringendo la gente a seguire la dottrina di un folle? Non è saggio da parte tua sfidare i potenti. Ebbene, tra poco non lo saranno più. No, non mi prenderai! Savonarola saprà del tuo tradimento! Guardie! Guardie! Eh, andate per i bastardi! Savonarola è il nostro salvatore! Perché resistermi? Ora! Eccolo! Prendetelo! Più veloce! Le cose vanno meglio sotto di lui! Sotto di noi! Sotto di noi! Ero una vittima! Non è colpa mia! No, hai fatto una scelta! Mi ha stregato! Con quella... cosa? Solo perché gliel'hai permesso! Lo faccio per il popolo! Prequiescati in pace! Fatevi il peccolo! Presto! Prendiamolo! Come fate a farlo? Ehi! Ma come fa? Bene! Qual è il piano? Faccio un'allerta della vanta! Portalo, metti da Giovanni, quest'anno... Mi ti schiedi! Forse dovrei farlo rallentare... Aspetta che ti metta le mani addosso! Ma... Basta! Aspettite da Marrani! Si, lo dire! E' la proposta... ...e' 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 la proposta... Fare che i giovani della città... ...abbiano radunato i membri... ...della nostra onorevole delegazione... ...e ne abbiano... ...e' la proposta... ...e' la proposta... Carne fresca! La signoria ha indetto un concorso... ...per erigere... ...e' la proposta... ...e' la proposta... ...e' la proposta... ...e' la proposta... ...e' la proposta di attraire nella... ...maire di stare laggiù in mezzo a la feccia... ...avanti scendio ti butto giù... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Provate le mie sanzizze! Provate le mie sanzizze! Provate le mie sanzizze! Giù, subito! Giù, cane! Se non scendi diventerai un puttaspilli! Guardate che c'è il minimazzo! Non è stato nulla! Guardate le mie sanzizze! Guardate le mie sanzizze! Guardate le mie sanzizi! Vedete le mie sanzizze! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pensavo che gli predicasse la parola di Dio. Temo fossero menzogne. Ho condotto il mio greggio fuoristrada. È solo che avevo un bisogno così disperato di credere. Tutti l'abbiamo. Vedrò al fine compiuta l'opera di mio padre. Requiescati in pace. E' solo un po' di più. Grazie a tutti